ragazzi, sono Lance e benvenuti in un nuovo video. Nella chiesa, ragazzi, è bellissima. Chi se ne frega della chiesa? Andiamo. Si vede qua. Andiamo con... Oddio! Oh. Domani andiamo nella nave? Andiamo dove è vicino come si chiama quella? Porto. Che porto? La nave, la barca. La barca. L'amore. No, siamo contenti. Ako magbibideo sa'yo dahil maglakad ka. Andiamo comunque. Fabi J in Barcelona. We're going to the main road, Rambla. Andiamo comunque. Stop. Ma non si vede più. Ah, è perché è tagliato. Mamaya kasi pag maganda. Hindi. Look at the basurahan. Pakita mo yung basurahan. Quella è una spazzatura grande. Grande. Come la mia testa. E si scopre che invece degli alberi in Barcellona si vedono questi. Cosa sono? Cosa sono? E si scopre la verità che in Barcellona non è un paese. Noi siamo andati qui con il taxi, vero? Di anche tu che siamo andati in taxi. Siamo andati qui con i taxi, ma non troppo vicino perché sono brutta. Avete sentito? Video ka ba? Dai, basta. Mia mamma è brutta. Mamaya ulit maubusan ka ng